Sicuro sono i miei UAP alleato in zona Eccolo eccolo Drio Maiano E' uno Due Contatto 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 Mi hanno colpito Un altro uscitore Dio bestia Che fight di merda Mi ha accoltato Da dove sta prendendo? Da dietro? Al tetto E restano solo 10 In movimento Ah dal tetto lo vedo Terra Sono eliminati Arriva Ce n'è uno che arriva da lì da Mi hanno colpito Gas in arrivo Zona sicura riposizionata Vengo a terra muoviti Ma hai mattato tutti? Si Io ho mattato uno Io devo prendere Io devo prendere C'è Ce n'è un altro? No no Tutti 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 Terminati Però non lo vuoi via Ma non hanno più altre Io lo prendo Un po' lo prendo io M3 Fucile d'assalto Ah beh qui c'è il braccio Qui c'è una corazza Ups Lasciate stare Aspetta aspetta si può lamera qui? Ragazzi siamo 3 contro 3 3 contro 3 Il tetto Raga il tetto Sì c'è uno sotto Sì c'è uno sotto Lasciate stare E' sul tetto Boh io mi tuffo vado sul tetto 1 2 3 via Ti guarda al secchio Ti guarda al secchio Eh spara lì Eh no no C'è un'aria Ah eh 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 era la pausa Pensavo che siete rimasti sopra La prima Vabbè dai c'abbiamo lì ground Più c'abbiamo i tubi Vado laggiù Camperate le scale Che devono salire Ah le scale sono Da qualche parte devono salire 3 contro 3 Eh non mi danno neanche su 3 Cazzo in arrivo Nuova zona sicura Contrassegnata Ultima possibilità soldato C'era un cazzo Parco dio Piazza al c4 Non c'ho mai preparato Non c'ho mai preparato Piazza al c4 C4 Sotto lì sotto Sì a un c4 Stasso cazzo Non ho paura Sotto dietro Due dietro lì Ho capito, ho capito Uno l'ho ammazzato E le altre due sono sotto di te In movimento Sotto di me? Sì qua sotto Koby Koby A terra E' su, è qui, è il cannon Vai, spamma, spamma, spamma Come? Sei restato Si sta piastrando Lo sento che si è piastrato, ma deve essere dentro il cannon Occhio, piano, piano E' lui che viene, e' lui che viene, non è che ci viene da lui Allora, qualcuno a sperare E' vero, faccio Mi manda il zanetto niente, ma Ragazzi, è sempre così che Fai lì, c'è lì, c'è lì Mi com'è, c'è lì Mamma mia, quando ti tiene bene il testo Tu vince Dove lo sa, dove lo sa, dove lo sa Dove lo sa lì E' lì, è lì, è lì, è lì E' lì, è lì, è lì Io ho fatto una forza Su quell'altro testo, dal tubo rosso con la maschera Dio, be' Ma se lo vediamo Il tubo rosso se lo spammi X o lo sa, grazie? Eh, sì, non so, si, è spammato Stavo per il cacca E' il primo che è uscito colpire la bomba E' uscito, ok No, le 5, 1 o 2 Sì, è lì, è lì, è lì, è lì, è lì Sì, è lì, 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 è l